E allora partiamo subito con l'ariete. Le stelle vi rendono simpatici e comunicativi, con gli amici e negli incontri farete un figurone, ma ci sono alcune magagne sentimentali da non sottovalutare. Toro, non lasciatevi prendere dallo sconforto a causa di un piccolo contrattempo. Se reagirete con l'entusiasmo e la determinazione che vi sostengono in questo periodo, lo supererete in men che non si dica e salverete anche la vostra domenica. Gemelli, fascino e simpatia acquistano punti su punti. Bene viaggi e trasferte che si annunciano allegri e gratificanti. Incontrerete persone particolari e vivrete esperienze inusuali. Cancro, accantonare le preoccupazioni, lasciare emergere il vostro lato più spontaneo e passionale. È quello che vi suggeriscono le stelle in questa giornata. Il rapporto di coppia vive un momento d'oro. Leone, oggi l'umore è piuttosto grigio, anche a causa di questioni familiari che richiederanno molta fermezza. Cercate di affrontarle con rigore ma senza trasformarvi in caporali. Casa vostra non è una caserma. Non trascurate la salute. Vergine è un periodo di grande attivismo e intraprendenza e non potrebbe essere diversamente. La voglia di muovervi e viaggiare è forte e siete più aperti del solito alle nuove conoscenze. Bilancia, amicizia, affetti, vita sociale, tutto decolla, ma a volare più in alto di ogni altra cosa sarà l'umore. Oggi mostrerete a chi vi sta accanto i lati migliori del vostro carattere. Scorpione, frenate il nervosismo o rischierete liti in famiglia. Possibili tensioni anche con il partner, ma grazie alle stelle l'amore trionferà sulla discordia. Sostenete la salute, optate per una dieta equilibrata. Sagittario, le stelle vi rendono vivaci e di ottima compagnia. Brevi viaggi e relazioni mondane saranno al centro dei vostri progetti, soprattutto se siete giovani. Avrete bisogno di spezzare la routine della vita sentimentale. Capricorno, se volete organizzare una gita per questa domenica, curate tutto nei dettagli e non lasciate nulla al caso. Le stelle vi consigliano anche di tirare i cordoni della borsa e stare attenti a quello che spenderete. Acquario, le stelle vi porteranno serenità in amore nella vita familiare. Godetevi una beata domenica con le persone a voi care. La voglia di far vita mondane invece non sarà molta. Pesci, è probabile che oggi vi sentiate un po' apatici e quindi sarà meglio che non programmiate lunghe gite per questa domenica. Sentireste nostalgia della comoda e tranquilla vita domestica. Regalatevi quindi una serena giornata di ozio.